cara erene so che sei andata via il mondo è più vuoto e triste adesso ma dove andrai ci sarà sole sempre tante anime immacolate come la tua che ti accoglieranno tu da lì potrai vederci magari alleviarci il dolore per la tua assenza io ti penserò e farò in modo che la mia musica ti arrivi e ti tenga compagnia arrivederci tesoro queste le toccanti parole di renato zero da sempre amico dell'artista scomparsa che ha commentato su facebook la morte della cantante rene fargo raccogliendo decine di migliaia di like rene è morta 59 anni dopo una lunga malattia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti